Il fatto che anche nel verso libero, dove non ci sono vincoli metrici, si sia mantenuto l'enjambement, a mio avviso è una controprova che è un artificio voluto dal poeta. Leggerò ora di Dino Campana, un componimento tutto in versi liberi, quindi ogni verso ha un metro diverso dall'altro, intitolato Viaggio a Montevideo, tratto dai canti orfici. Io vidi dal ponte della nave i colli di Spagna, svanire nel verde. Dentro il crepuscolo d'oro la bruna terra celando, come una melodia, d'ignota scena fanciulla sola, come una melodia, blu sulla riva dei colli, ancora tremava una viola. E vidi come cavalle, vertiginose che si scioglievano le dune, verso la prateria senza fine, deserta senza le case umane. Limpido, fresco ed elettrico era il lume della sera, e là le alte case parevan deserte, laggiù sul mar del pirata, della città abbandonata, tra il mar giallo e le dune.